Tra fiori secchi, pigre ore con te, al Moonlight Motel. Il mio legame con Bruce Springsteen ovviamente risale all'adolescenza. Non avrei mai immaginato di cantarlo Bruce Springsteen, per il semplice fatto che ho sempre considerato la mia voce inadatta a quel genere musicale. Invidiavo fortemente di tanti miei amici che lo cantavano con questa voce un po' graffiata, facevano il rock, facevano il blues. Quindi mi è sempre dispiaciuto non avere la voce adatta a cantare Bruce Springsteen. Nel nord-est dell'Ohio, nel 1803, dei giacimenti di metallo si scoprirono lungo il corso dello Yellow Creek, e lì costruirono un alto forno, poi lungo la riva lo innalzarono e fabbricarono le palle di cannone con cui fecero vincere la guerra al nord, a Youngstown. A un certo punto nel 2003 è arrivata questa folgorazione mia di cantarlo in italiano e improvvisamente Bruce Springsteen è diventato molto molto cantatorale. Mi sono accorto che scegliendo alcuni titoli in particolare, alcuni brani più folk, soprattutto anche perché cantati in italiano rendevano meglio nel testo, mi sono accorto che invece la mia voce si sposava perfettamente con lui. La strada stanotte sembra libera, ma nessuno sa dove ci porterà. Resto seduto al fondo dei falò, mi aspetto il fantasma di Tom Jones. Per me è stata una rivincita, una grandissima rinascita, e quindi da lì sono impazzito, letteralmente. Ho cominciato ad adattare decine e decine di brani di Bruce Springsteen, tutti riadattandoli sulla mia voce, sulla mia tonalità, e quindi anche in certi casi anche stravolgendo rispetto all'originale, in altri invece rispettando l'originale, proprio perché già l'originale era abbastanza acustico, abbastanza folk, abbastanza appunto cantautorale. Poi c'è odio e c'è meschinità, guardami bene perché sarò là. Allora, per quanto riguarda invece il mio legame con la musica di Bruce Springsteen, anche rispetto a quello che scrivo io credo che qualcosa ci sia, altrimenti sarebbe quasi inspiegabile questo amore viscerale, non soltanto come ascoltatore ma anche come cantautore. C'è sicuramente un legame. Il primo che mi viene in mente è sicuramente una visuale, a volte anche sociale, che ha Bruce del mondo, che spesso insomma mi ha stimolato alcune canzoni, per esempio, che ho scritto, che guardano appunto in generale nel mondo, nel sociale. E poi in particolare nell'individuo all'interno della socialità e del sociale, partendo dalla persona singola che si trova ad affrontare delle difficoltà appunto sociali. Questa cosa credo che è molto simile a quella che fa anche Bruce, me la sento proprio mia, quindi il fatto che lui anche abbia questa visuale sicuramente ci accomuna molto. Poi ho scelto in particolare tantissime canzoni che erano malinconiche, perché io ho questa vena malinconica che sfrutto molto nella composizione, a parte quella ironica, voglio dire, però c'è anche questa vena malinconica, e ho scelto molti brani nell'adattamento di Bruce proprio malinconici, perché erano perfettamente sovrapponibili a un mio modo di essere, la mia indole, anche i miei stati d'animo. Un'altra cosa che credo di sentire fortemente in Bruce Springsteen, simile alle canzoni mie, anche malinconiche, è il fatto che non c'è mai la distruzione, cioè l'autodistruzione. E credo che lo contraddistingo anche rispetto a tanti altri rocker autodistruttivi che poi hanno addirittura, alcuni sono proprio morti. Bruce è diverso, no? E quindi questa sensazione di essere malinconici fino all'esasperazione, ma mai autodistruttivi. Cioè lui arriva sempre a un limite, ma quel limite non lo varca mai. Ecco, io mi sento molto così, cioè anche nella sensazione più malinconica che posso vivere, non mi sento mai davvero distrutto. Bruce in queste canzoni, tranne veramente rarissimi casi, forse una delle canzoni più depresse può essere The Promise, ma a parte The Promise, Bruce non arriva mai all'autodistruzione. E quindi siccome io sono così, credo che questo sia un'altra delle caratteristiche che mi lega a lui.